Parigi. Quindi Parigi e Cappellin che correranno sicuramente forte in questa serie che non è certamente quella dove dovevano trovarsi. E poi vi daremo lettura dei risultati della terza serie dei 600. Ale, e qua si corre forte, passaggio di 25 ai 400. Era Cappellin davanti, il quattrocentista, e c'è anche Enrico Parigi, Custorino. (52 e 400) passaggio ufficioso. Ragazzi, esce un buon tempo qua e sosteniamoli, forza! Francesco Cappellin, 1, 18 e 54, mica male, e poi Parigi, se non erro. Veramente una bellissima prova del quattrocentista Francesco Cappellin, aeronautica militare. Francesco, un ufficioso di 1, 18 e 54. Dai ragazzi, forza! Tra poco, a conclusione dei 600, faremo le premiazioni.